Tu esci con me stasera, mettiti qualcosa di carino Fai sempre quello che ti dice Jennifer Solo perché ci piacciono le stesse cose Ciao Jennifer, sei uno sballo Perché non vieni a casa mia? Sei tutta fuori Questa non è casa tua, vero? Vuoi giocare al dottore? Oh, cavolo Io dormo sempre con le mie amiche ai pigiama party Jennifer è perfida Lo so Io intendo dire che è perfida davvero, non la classica stronza Jeep mi sembra molto carino ultimamente Ho tanta voglia di assaporarlo meglio Non sei mai stata una buona amica Potevi avere chiunque, perché ci? Tu uccidi le persone No, io uccido solo i ragazzi Paura? Sì Non uccidevi solo i ragazzi? Non mi sazio mai Ti finirò io se mi costringe E come? Se non finisci neanche l'ora di ginnastica Ciao Ciao Sì Ciao Ciao Sì Grazie a tutti.